Avrei da ridire Adri Guarda come sono affilati Troppe seghe Ah, vuoi usarli per creare un negozio abusivo di cristalli di droga? Ammettilo, era quello che avevi in mente In realtà volevo utilizzarli per violarti analmente in modo da vendicarmi dello stupro che ho subito prima Ah, ya Ma adesso che ci penso la tua idea è migliore Non ha senso sprecare questi pregiati cristalli di droga per una sporca vendetta I plug anali sono il futuro dopo tutto Non avevo detto questo ma meglio E smettila di strusciarti, mi inquieti, molto Perfatto, allora questa la useremo dopo Inizia a spaccare Adri, è passato un sacco di tempo Ma a parte quello non è ancora venuto nessuno Eppure la mia idea era geniale Unire i fagli alla droga, chi ci avrebbe mai pensato? Si materializzano nell'ano cose come questa Wow, vibra anche Lo ritiro fuori È incredibile, ha cambiato colore Mi aspettavo che avrebbe avuto un colore diverso una volta uscito Ma non blu Dovremmo far sapere che i nostri plug anali hanno queste funzioni Le vendite si alzeranno La ganali Dammi ne uno, ti prego A quanto me li fai? Per te non sono vendita Chissà se c'entrerà tutti No, no, esci, quello lì è il buco sbagliato Esci, esci, ti prego, esci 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 Aaaaaaah Aaaaaaah Mi sono accettato troppo E smettila di venire Dio Aaaaaaah